Scusa pa, ma se vinci le europee come devi fare con le lingue? Tu non ti preoccupare, sto studiando A finire e valorizzare i prodotti agroalimentari Nuoci...Chi...Antonio L'antuglia e la soppressata Siamo tutti primi cittadini d'Europa Siamo tutti primi Regano le cose proprie applicate Incurtiamo le distanze tra l'Europa e i comuni Incurtiamo Non è! Vabbè, piano piano ti impari Ammantanimale vive, il paese della montagna Freghete, tutti sti impegnati Strade e ferrovie Fascii para para E ma da a fatiglia i giovani E ma da a fatiglia i giovani Preciso Finalmente In Europa Sentiranno la voce del sud Gio Sentami Assaggia sta soppressata In Europa In Europa In Europa Dopo